Ciao ragazzi di Gambio e benvenuti finalmente a grandissima richiesta su Brawl Start Ed eccomi qui con la signora Cactus Iniziamo subito per andando sul Brawl Pass che voglio attivare il mio Brawl Pass Bundle, quante monete ho? 177 quindi prendo il pass normale Acquistato! Benissimo! E questo mi ha dato subito un nuovo Brawler in regalo Porca vacca sembra potente il Beryl impugna due potenti doppiette La cosa bella è che io ho parecchi Brawler, parecchi, ne ho qualcuno Ne ho fatto qualche partita di prova perché ho provato questo gioco in live Ma questa è praticamente la mia prima volta su Youtube Allora diciamo che vorrei prendere quasi quasi Colt però vedo che è un livello un po' basso Quindi a questo punto prenderei la signora Cactus Dato che ci ho già giocato un po' con lei mi sembra abbastanza forzuta Sbim, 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 sbim Il mio obiettivo sarà comunque prendere alla fine del pass il colonnello ringhio Questo qua secondo me è il Brawler più forte E allora per ottenerlo dovremo giocare assieme Dovremo farci valere nella prima partita Abbiamo già trovato, mamma mia, super veloci Ci giocano tutti sto gioco, team da 3 vs 3 Praticamente vince il team che ottiene più gemme Ogni volta che uccidiamo un nemico abbiamo le nostre gemme Oh mi sta seguendo un orso! Fate fuori il dannato orso, bene l'orso è morto Andiamo tutti assieme E stiamo sempre in team Noi siamo in 3 Perfetto un altro fatto fuori Datemi la mano No sono morto però Dai ragazzi fate fuori l'ultimo Bravi Bene sono respawnato e abbiamo un bel po' di gemme Guarda qua che cercano di venire a centro campo E non possono fare niente Lo smettete eh il ciupacapra Guarda come si nascondono nei cespugli Perché quando si mettono nei cespugli non si vedono Comunque dovete insegnarmi a giocare ragazzi Se avete consigli Prendiamo un'altra gemma Perfetto ne ho una anch'io Bene abbiamo un sacco di gemme Stiamo vincendo 15 secondi Ottimo Gli stiamo devastando Poi quando abbiamo tante gemme diventiamo fortissimi Non ci fanno proprio niente Stanno cercando di busciarci Muoiono tutti È il nostro centro campo questo È il cacchio di nostro centro campo Partita vinta Velocità Record Tanto cielo Bene bene dai Mi son fatto comunque valere con il team Gli altri Piangete Nappi Oh ho sbloccato una cassa Brawl Let's go vediamo Beh monete E Ah ok Quattro punti potenziamento Per Altri miei Sbarbieri Sbarbieroni Vabbè è entrato un ragazzo Con 154 coppe Nella mia partita Morirò malissimo Stesso gioco con lui Mi spaccano il sedere Vabbè ragazzi è finita È entrato un mio iscritto Mamma mia Eh vabbè ma che partita è Che razza di roba è questa Oh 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 Guarda Non posso far niente Io lo sapevo Io lo sapevo che non dovevo entrare in questa partita Io lo sapevo Sopravvivenza in due C'è una 2v2 Proviamo Ok Team da due contro due Va bene Ok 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 Perfetto Qua ci sono anche delle casse Ok ragazzi Nuove partite Sto raccogliendo le varie cose Credo che mi diano energia queste Devo potenziarmi E devo andare via col mio amico Questa è una 2v2 Nei lagui languinosi Nei laghi di melma Laghi di scritto Bravo Amber Continuiamo così Aspetta che ti do una mano Spacchiamo il sedere Conquistiamo Qua ce n'è uno Ce n'è uno Ce n'è uno Spezzalo Spezzalo Sì Un altro è morto Perfetto Mamma mia Siamo troppo forti Io sto qua Siamo troppo e forti Guarda Guarda Che si mette là dentro Bravo Bravo Spara con la colt Io posso andare solo vicino Vieni qua Amber Mamma mia Sono dei campioni Stiamo raccogliendo troppa energia Oh Ma facciamo il mega guatto Ragazzi Gli andiamo in bocca Gli andiamo in bocca Gli andiamo in bocca Non se l'aspettano We are too strong Scappa Scappa Bambina viziata Come se ne ho sconti Eccola qua Eccola qua Che si nascondeva Scontro finale Siamo rimasti solo noi due Il re della valle Il re della valle Let's go Il re della valle Il chupacapro Aspetta che è rimasto il chupacapro Due contro uno Si è arreso Si è arreso Il chupacapro scappa Oh perché non ti muovi Muoviti Bravo Applausi al team più forte del mondo Brawl Stars È il mio gioco Basta E 283 monete E punti energia Per quelli che non uso Mannaggia Quasi qua Cambiamo champion comunque Voglio provare un nuovo champion Abbiamo questo nuovo champion Voglio un attimino provarlo Anche se l'altro Secondo me è più forte Ma proviamolo Perché ogni champion Ha le sue specialità Vabbè facciamo un'altra 2v2 Che è divertente Però stavolta me la faccio in singolo È tipo una battle royale Praticamente la modalità battle royale Quella è molto divertente Ok Proviamoci di nuovo Proviamoci di nuovo Brawl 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 Vediamo questo spara Quindi questo è a lunga gittata Devo nascondermi Devo essere subdolo Nei campetti del nono Ok Stiamo qui Prendiamoci le casse Perché quelle ci danno potenza Devo prendermene tutte No Statemi lontano Aspetta che devo sparare questa Sì Vatta fuori Questa è la mia energia Più ne prendo Più divento forte Quindi tutte queste casse Devo prenderle Stare attento allo smoke Ok Continuiamo a prendere energia Perfetto Perfetto Oh sta arrivando Sta arrivando l'infame Sta arrivando l'infame Non mi avrai Non mi avrai Vieni qua Vieni qua che ti tiro l'ulti L'ho quasi colpito Guarda uno di vita comunque Aspetta aspetta Questo lo massacro Questo lo massacro Perché sono andato fuori Perché sono andato fuori Oh Stai scherzando Stai scherzando Aspetta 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 L'ho messo debole L'ho messo debole Non scappare Non scappare Ok Fatto fuori Fatto fuori Sta arrivando un altro Sta arrivando un altro Sta arrivando un altro Nascosto A dieci Lui ne ha dieci Stiamo attenti Stiamo attenti Stiamo attenti Stiamo attenti Stiamo attenti Mi servono più Più robe Quello è forte Quello è forte Ok Mamma mia Vieni qua Vieni qua Orsetto Orsetto Vieni qua Seguimi Seguimi Dove andiamo Dove andiamo carossetto No La smoke La smoke Mi sta per uccidere La smoke Mi sta per uccidere Aiuto Aiuto Ok L'ho quasi Ho killato Gli ho fatto un push Della madonna Wow Ben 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 Ten Quanto forte Molto forte Very strong È molto forte Sto champion Tante robe possiamo Mamma mia Sto gioco È più scioppone Di fortnite Aspetta che nel negozio C'ha dieci robie gratuiti Ecco Devo andare un attimo Nello shop Brawler Allora Non posso migliorare Gli altri Quindi miglioriamo Un po' Gli altri Brawlers Ok Gli sto potenzendo Bene Però mi tengo questo Mi diverte molto Sopravvivenza Però Facciamo ancora una raffa gemme Dai Vediamo come va Il vostro Gabib Brawl star Diciamo che lo sto Giocando a computer Ed è un attimino Più complicato Capirmi Perché a volte Mi si bagga il personaggio E non capisco Ma per il resto Dai Stiamo andando bene Ok Gemma mia Ok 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 Spara Spara Ok Continuiamo a sparare Noi siamo a lunga Gittata Usciamo il Ciupacapra Guarda come scapa Guarda come scapa Oh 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 Sta arrivando quello forte Aiuto I suoi bombaroli I suoi bombaroli Mi fa un male cane Aiutami Aiutami Aiuto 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 Bravo Bravo Mi sono salvato Per il rotto Della cuffia qui Dai Sparate Dai Ganka lì Uno ucciso Bene Bene Tre gemme Signori Vieni qua Vieni qua Infame Ok Li sto massacrando Mamma mia Dai ragazzi Siamo in tre Massacrate quelli al centro Mamma mia Troppo forti Team Campioni del mondo Conto la rovescia Abbiamo più gemme di tutti Aia Aia infami Aia infami Tre Due Uno Troppo forti Ok Allora dai ragazzi L'ultima Ci facciamo di nuovo Una singolo In sopravvivenza Per sancire Che sono le più forti Ok Sanciamo l'ultima partita E poi Abbiamo finito Comunque ci avviciniamo Il cane Ognuno per sé Let's go Brawl Royale Parapaparei Paraparei Lasciamo No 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 Eeeh Eeeh Sì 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 Certo Certo Ho trovato uno troppo forte Contro Allora ho capito Intanto mi prendo La mia energia Prendiamo la mia energia Bene No Orsetto malandrato No Orsetto malandrato Stai lì Stai lì Bene Devo nascondermi Devo nascondermi Devo prendere più energia Ok C'è il colt lì Che è abbastanza scarsetto Lo vedo Sì Eliminato Faceva tanto il figo Prima L'ho eliminato Ok Oh Quello si sta prendendo troppe No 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 Che infame No vabbè Lasciamo stare L'orsacchiotto Ok Stiamo attenti Che mi sta seguendo Stiamo attenti Che mi sta seguendo L'orsacchiotto infame Mamma mia Ho paura Ho paura Sono forti In questa lobby Sono forti Ok Ok Stiamo attenti Bene Uccisa quella E ora devo scappare C'è l'orso C'è l'orso Valorso C'è l'orso Valorso Che mi segue Stami lontano Orso Valorso No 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 Bravi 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 Aia No Ecco Dai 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 che ce la giochiamo Dai che ce la giochiamo No No Quei tuoi pugnazzi Si Eliminati Li ho eliminati tutti Ma beh che sono appena arrivato Ragazzi fatemi sapere un commento Sono appena arrivato Sono abbastanza bravetto A sto gioco Secondo voi sono abbastanza bravetto Dai me ne faccio un'ultima Questa è l'ultima delle ultime delle ultime Perché mi sto divertendo troppo Mi sto divertendo troppo Ok Ora mi prendo subito la cesta Fa che non la vuole nessuno Me la prendo io Ok perfetto E' arrabbiata Arrabbiata che ti ho rubato la cesta Mi spiace per te piccolina Ok Datemi tutto ciò che è mio Perché è mio È mio No Statemi lontani No No Provaci Provaci Brutto infame ladro Mamma mia Ci sono certi ladri a sto mondo Stiamo attenti alle imboscate Ok Ok Me lo imbosco io Me lo imbosco io Perfetto Ucciso Non se l'aspettava Non se l'aspettava Non se l'aspettava Ok ora andiamo nelle frasche Ok l'ho colpita due volte Quella lì Proprio nabba Ora la colpisco altre volte E ora l'ho colpita di nuovo Mamma mia Un HP Un HP Un HP Bella L'ho pushata malissimo Ora siamo solo contro uno E il pistolero della valle Va cercando chi sbelnare Parapam pam pam Ok Oh L'ultima Non può niente contro di me Io sono più forte Ho molte più sbestie Pam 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 Ok Vieni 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 Hai sparato tutti i colpi E ti ho mangiato Troppo forte Mamma mia ragazzi Brawl Stars Un gioco proprio che fa per me Molto divertente comunque Sicuramente a giocare nel tempo libero Siamo aumentati di coppe Troppo forti Ragazzi avete consigli? Sono scarso sicuramente Rispetto a voi che ci giocate Ogni giorno La mattina La sera Forse un po' scarso Lo sono Però dai Con il tempo diventerò forte Brawl Stars miei Spero che il video vi sia piaciuto Noi ci vediamo molto presto Con altri fantastici video Lasciate un sacco di like Se volete vedere altri episodi Ciao ragazzi Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì